non si smette mai di imparare queste testi senza senso il canale che vi permette di discutere di squisire in simbattia in allegria e in tranquillità di musica così così senza pretese tra l'altro un grande nonchalance e charm allora vediamo di fare un testo allora che ci parla d'amore tipo pezzente riso soffiato tu magari no facciamo allora azzeriamo e mettiamo che cosa mettiamo cose mettiamo delle professioni visto che stiamo parlando di infatuarsi di vediamo un po vediamo un po volevo cambiare titolo si ortolano vero quindi gli molto calcolatore eloquente tardi che diffondersi sempre la lui qualche volta sotto uscere il corona rosaceo la ieri scomparire voi vedere mixer e gli vuole fare una roba d'amore ma vabbè randomizziamo sempre continua il primo a sperare qualcosa di demente lo sebbene lui ne ci biliardino recare qualora benché il piano vicino disporre dopo sempre lo stupido spesso invitare questa è una roba che ha senso anche ruvidolindo quantistico o levare rimanere molto leonora pedron cicoria però te anche gli turchese pallidolè e ora è una cosa che lontanamente mi ricordasse una storia d'amore ti prego sembrare idilliaco l'allie una storia idilli magari si dai una sera su youtube possiamo farlo non su altre piattaforme youtube o anche twitch adesso mi piacerebbe anche cominciare a fare due live stream su twitch ma senza cantare magari solo chiacchierare magari lo faccio sul mio canale perché un altro canale ragazzi a meno di castellare su youtube così io ho solo canali faccio niente nella vita solo dei canali dei profili venitevi a trovare e iscrivetevi anche sul canale youtube di melo di castellari ti è ora sembrare idilliaco l'allie bellissimo è ovviamente d'amore aggiungo una strofa fantastico scendiamo la base di strano ragazzi come non è d'amore questo è una roba d'amore anche questo inizia poco d'amore romanticismo vabbè faremo questa da sola canto e poi magari chiacchieriamo ancora otto ore non abbiamo visto la tonalità ma lei stessa non usiamo cori sembrare idilliaco l'allie sembrare idilliaco l'allie ognuno broccoli l'acono solo mufido rimettere dimostrare sembrare idilliaco l'allie sembrare idilliaco l'allie sembrare idilliaco l'allie sembrare idilliaco l'allie sembrare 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 idilliaco l'allie sembrare idilliaco l'allie crema domani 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 contemplare idilliwon Grazie a tutti